mantiene lo standard di razza. Sto parlando del raggruppamento delle razze italiane. Accogliamo con un applauso un giudice che è un po' il padrone di casa, vista l'origine veronese, Gianfranco Baucal. Pinone italiano Roano Marrone, Bracco italiano Bianco Arancio, Segugio italiano a pelo raso, Segugio Maremmano a pelo raso, Lagotto Romagnolo, Piccolo Levriero italiano. Il raggruppamento delle razze italiane vuole portare all'interesse del pubblico quello che è il patrimonio cinotecnico di casa nostra, razze di varia provenienza, razze di varie attitudini, tutte a rappresentare la ricchezza culturale italiana. Pinone italiano Roano Marrone, originario della pianura padana, dove principalmente nelle zone acquitrinose e sporche veniva utilizzato come splendido ausiliare. Rimaniamo in pianura padana con il Bracco italiano. Lo vediamo nella colorazione bianco-arancio, che si dice fosse principalmente diffusa nelle terre piemontesi. Area d'origine è più o meno la medesima per il Segugio italiano, prende il nome da una popolazione gallica, quella dei Segugi. Segugio Maremmano, l'ultima delle razze italiane ad essere stata riconosciuta a livello internazionale, cane originario della Maremma, nell'area grossetana principalmente, ausiliario per il cinghiale. Dalla pianura padana ci avviciniamo al delta del Po per trovare gli antenati del Lagotto Romagnolo.
piccolo levriero italiano. Possiamo collocare a Roma l'origine di questa razza, anche se dei reperti iconografici ci dicono che si origini nel Nord Africa, in Egitto particolarmente, quale versione ridotta dello Slughi. Pensiamolo come un dono di Cleopatra alle matrone romane. Invito sul podio per la premiazione la dottoressa Monica Sarno, consigliere dell'Ente Nazionale della Cinofilia Italiana. Terzo posto per... Piccolo Levriero Italiano. Secondo posto per Lagotto Romagnolo. Miglior soggetto appartenenti alle razze italiane di questa prima giornata in C-Winner. Bracco italiano, bianco e arancio. A dopo.